Il tempo passa, un po' di più di via, si chiede l'amore e non basta, carezza e destraversia, quasi tutta la vita mia, di un giro lo destino, per chi su lui dopo ti ha, per chi su lui dopo ti ha, mi tratta la vita mia. E vita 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 la vita mia. Buonasera. Salsicce. Sederno. Buonasera. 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 Buonasera alta Buonasera, buonasera Buonasera direttore, come andiamo? Con le pannocchie come andiamo? Con le grande, la grande Salute che sei in diretta, salute Ciao Pannocchie Ciao, ci vediamo dopo Buonasera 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 Pertelli di Zucco, come la team, i tuoi vieni con la porchetta Volano Via la Montestella Sì Buonasera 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 Grazie a tutti.